Il calcio proprio Con la para sapete Antenucci contro Andano dice La para Antenucci lo vedete Solo palloni verdi Parte Antenucci Si salva l'Inter Antenucci fa come Caputo ieri E non c'entra neanche la ponte Mi piace per Antenucci con Abruzzese come me Giocava anche a scuola calcio Con mio fratello Però